La prima volta Nel buio della spiaggia solo noi Il mormorio del mar per compagnia Abbiamo perduto senso e conoscenza Nei dolci stanti della prima volta Da prima non volevi ti toccassi Poi tu ho baciata e non hai detto nulla Poi tu ho abbracciata e anche tu l'hai fatto È stato questo a farci incominciare La casa più vicina era distante E la sua luce già si affievoliva Calava innanzi agli occhi un velo bianco Il velo dolce e lieve dell'amore Il fremito del corpo tuo sentivo Nell'estasi dell'attimo più bello Allora, solo allora tu eri mia Allora che bruciavi di passione Soltanto poco prima eri una bimba In compagnia di un giovane ragazzo Ora l'amore ci aveva trasformati In una cosa sola Per la vita In compagnia di un giovane ragazzo In compagnia di un giovane ragazzo